Pino! Eccomi! Oddio! Tu sei impazzito a compagni così, se hai un infarto, chi ti prende più a lavorare? E sai te che mi hai chiamato? Si. Chiamami dottore. Ma you are very kind. Ah, you're not English. No, I'm napoletan. Dio, Guglielmo, quanto tempo! La famiglia mia che ha proprio origini toscane. L'hai detto più romane, come? Guarda, che si fia un scemo con la nipotina della gelataia. Tu lo taggia! Grazie!